Sono le 21:19 del 26 giugno scorso quando a Serena Claric viene lanciata addosso la bottiglietta contenente un liquido corrosivo. Ecco la scena ripresa dalle telecamere di videosorveglianza della zona diffuse dai carabinieri. Si vede il 22enne macedone Leo Dimovski, ora in carcere, mentre corre lungo via Moglianese a Peseggia di Scorzè, dove la ragazza si era recata quella sera per andare a trovare i suoi genitori. È diretto verso l'auto della vittima quando, una volta scesa, le scaglia l'acido, colpendola su parte del viso, del braccio e del torace per poi continuare la sua corsa, lasciando cadere la bottiglietta che in seguito sarà analizzata dagli investigatori. Tutto accade in pochi secondi. Un'aggressione scioccante che avrebbe potuto provocare danni peggiori alla 32enne, su cui ci sono ancora alcuni aspetti da chiarire. Il 22enne, assistito dall'avvocato Marianna Del Giudice, è stato sottoposto all'interrogatorio di garanzia, ma dal suo legale nessun commento vista la delicatezza del caso. Lui e la vittima non si conoscevano. È questo particolare che ha indotto i carabinieri a indagare sul mandante e in particolare sulla possibilità che possa trattarsi della moglie dell'uomo, anche lui di origine macedone, residente a Roma e con un figlio ventenne, con cui la 32enne avrebbe avuto una relazione negli ultimi 2 anni. Alcune settimane prima dell'aggressione con l'acido, infatti, la vittima aveva iniziato a ricevere messaggi minatori in lingua macedone da un numero sconosciuto. Fondamentale sarà la testimonianza del 22enne che, quando è stato fermato, era in possesso di 3.500 euro in contanti, ritenuti il pagamento per aver portato a termine il suo compito.